Musica C'erano state danze in riva al lago Per brindare al sudore Molly siamo qui da soli, a Vila fastidio, non c'è mai niente Niente, nessuno, sempre so Cosa è stato? Sono il pop E oggi vi svelerò la tecnica segreta del tiro della tigre Il tiro della tigre Sei solo un povero illuso, non riuscirai a copiare il mio tiro della tigre Altro che Mark Landers, questo è l'unico vero tiro della tigre Ma come? E quella notte fu Morito, futbol 3 E quella notte Morito, futbol 3 Morito, morito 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 Eh Molly, siamo a Vila fastidio come sempre siamo da soli Non c'è niente, non c'è nessuno, non c'è mai nessuno Non c'è niente, nessuno, nessuno, ma cos'è stato? Sono il bomber Oddio E oggi vi smenerò Vi smenerò Role Molle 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 Autore dei sovrapposti